Mi guardi con gli occhi che brillano e mi chiedi scusa se non ti sei preparata e truccata. Pensi che è ineducato davanti ad un giovanotto come me presentarsi così. D'improvviso mi dici che vuoi giocare a carte. Poi mi fai un sorriso quando capisci che di carte non ne capisco assolutamente nulla. Smetti e mi guardi. Poi mi sussurri che non vuoi giocare più ma che vuoi parlare. Sono qui, ti ascolto. E sul mio viso compare un sorriso che noto brillare nei tuoi occhi. Mi dici, sai, qua dicono che sono matta. Mi dicono che sono pazza. Mi dicono questo ma non mi guardano mai in viso. Io voglio parlare e non mi ascoltano. Io ho bisogno di parlare. Scusami, ma ho tanta rabbia. Ho solo 22 anni e nessuno mi capisce. Mi danno tante medicine qui, ma non mi ascoltano e neanche mi guardano. Vorrei sbattere la testa contro il muro e urlare al mondo quello che è di male ho dentro. Se ti raccontassi la mia storia, piangeresti, ma non ne voglio parlare. Mi aspetti? Vado a fumare un attimo. Ti prego, non te ne andare. Ti faccio un sorriso e non mi muovo da lì. Torni e ti scusi perché non hai le gomme da masticare e puzzi di fumo. Mi viene da ridere e tu ridi con me. Poi mi parli di tuo padre che non c'è più e di tua madre che non ti capisce. Mi dici che la droga è stata la tua unica salvezza. Tua madre ha ucciso tuo padre e tu ora hai poteri magici come li aveva lui. Riesci a sentire cosa pensano le persone, ma i medici non ti credono. Ma tu mi dici che sei una maga. Nella mia testa penso a come non si possa impazzire per il dolore che hai provato. Ok, ok, sì, sei una maga. Mi indovini le carte. Quasi. Ma quasi ci credo anch'io. Ora è tardi. Devo andare. Poi mi accompagni alla porta. E mi chiedi se tornerò. Certo. Settimana prossima sarò lì di nuovo. Tu sei convinta che sarai fuori e non più lì dentro. Ma sappiamo entrambi che non sarà così. Ma che importa? Questa volta aspetterai il mio ritorno. Mi sistemi la giacca. E mentre vado via mi dici... Torna presto. Ti lascio con un sorriso e chiudo quella porta con soprascritto reparto psichiatrico. A te e a tutti quelli che come te nessuno li ascolta.